Ha davvero senso montare una tastiera su delle molle per avere questa flessibilità estrema? Acco dice di sì, io spero che producano più tastiere con questa qualità costruttiva perché è davvero tanta roba. Benvenuti, bentornati nel canale, io sono Nicola Sagliano e faccio fatica a smettere di usare questa tastiera perché ha un profilo sonoro molto bello, mi piace davvero tanto e vanta questa flessibilità estrema. Vi racconterò poi nel corso del video cosa ne penso. Sapete che io sono più del team rigidità, non mi piacciono particolarmente le tastiere troppo flessibili, però qui abbiamo davvero un lavoro particolare, sicuramente la tastiera più flessibile che abbia mai provato. Lei è l'Acco SPR 67, un nuovo prototipo che ha fatto uscire Acco circa un paio di mesi fa e come l'ho vista l'ho voluta subito preordinare, mi è arrivata il mese scorso perché vedendo anche dai render sembrava una qualità costruttiva davvero diversa dalle solite tastiere di Acco ed è effettivamente così. Si nota già dalla confezione di vendita, Acco ha sempre curato abbastanza le confezioni di vendita, ma quella di questa SPR 67 è davvero molto bella, elegante e piena di accessori. Troviamo subito due plate, un FR4 con un nero opaco di rifinitura in oro che è stupendo, pieno di flex cut nella zona centrale per aumentare ancora la flessibilità di questa tastiera come se ce ne fosse bisogno, e un plate in POM bianco, materiale che non ho mai provato e che vi dirò, ho scelto di tralasciare in questa recensione, l'ho provato, non mi è piaciuto per niente, dà troppa flessibilità alla tastiera e rende il suono troppo mutato. Troviamo poi una PCB Hot Swap, anche questa è stupenda, il colore non è neanche un nero opaco, è quasi un grigio con tutte le decorazioni, è davvero una delle PCB più belle che mi sia capitata tra le mani nell'ultimo periodo. Sul retro, oltre ai socket Hot Swap di questo colore viola, troviamo anche la porta per collegare la daughterboard. Non è il classico JST, è un cavo un po' più basso, non mi ricordo il nome esatto di questo connettore. Parlando di PCB devo menzionare per forza lo sponsor di questo video che è PCBWay. Devo ringraziarli tantissimo perché mi stanno dando un sacco di supporto, questo mi permette di portarvi un sacco di contenuti interessanti come quest'Acco. Con PCBWay potrete realizzare le vostre PCB se avete un progetto, come ho fatto io per la Foxy 65, voi andate a realizzare la vostra PCB, la mandate in stampa, avete tantissime impostazioni, come i materiali, i colori che volete della vostra PCB, potete anche usufruire del loro assemblaggio per far saldare a loro i componenti, hanno un ottimo supporto che vi segue in tutte le procedure prima di far partire il lavoro e hanno un sacco di controlli per assicurare che il lavoro sia perfetto. Supportano anche progetti di stampa 3D in diversi materiali e lavorazioni in CNC per i metalli, ma la parte che mi piace di più di PCBWay è sicuramente la parte di community dove è possibile caricare un vostro progetto. Se qualcuno è interessato può andare a avviare la produzione dello stesso progetto che voi avete caricato in modo automatico, avrete tutti i componenti del progetto dentro il vostro carrello di PCBWay e automaticamente una parte del costo andrà a chi ha caricato il progetto e secondo me è davvero un marketplace bellissimo per andare anche solo a guardare le idee di altre persone. Io vi lascio in descrizione il link di PCBWay, andate a dargli un'occhiata. Oltre a PCB troviamo ben 4 tipi diversi di foam, un foglio sottilissimo in mylar che serve da mettere sulla base della tastiera per evitare cortocircuiti, dato che la tastiera flette tantissimo, in casi estremi potrebbe toccare il fondo, questo foglio impedisce un contatto diretto con l'alluminio che potrebbe far andare in cortocircuito la vostra PCB. Un foglio in poron da 1 mm per la base della tastiera, il foglio classico per la PMOD e un foglio da 3 mm in poron da mettere tra il plate e la PCB. Troviamo poi tantissimi accessori, abbiamo i stabilizzatori plate mount inclusi, troviamo poi la daughterboard col suo cavo di collegamento, tutte le viti, gli stand off, tutta una serie di molle da 120, 170 e 230 grammi per avere un'esperienza diversa. Troviamo infine la tastiera in questo colore bianco, devo dire proprio salto di qualità sull'alluminio incredibile, la tastiera è molto più pesante, siamo su circa 1,2 kg, 1,3 kg di tastiera, la finitura è molto bella, non è perfettissima, in alcuni punti si notano delle piccole difetti proprio della verniciatura. La tastiera si divide praticamente in 4 parti, il top, il bottom, un piccolo frame dorato che esteticamente ci sta benissimo perché è piccolo, non è troppo pacchiano. Quello che non mi piace è un po' la qualità, perché non riesco a capire di che materiale sia fatto. Una volta tirato fuori sembra un po' quel fintiori giocattolo plasticosi che mettono in alcuni set di giochi, non lo so, non mi sembra un materiale che ha la giusta qualità rispetto a tutto il resto. C'è da dire che una volta assemblato sta all'interno del frame, non è esterno, quindi proprio non lo riuscite neanche a toccare, quindi il materiale non è un problema ed esteticamente
fa la sua porca figura perché è molto riflettente. Il peso sul fondo è molto sottile e esteticamente è molto bello. Quello che proprio non mi piace è la scritta, davvero molto molto grossa, ingombrante. Il loghetto Acco è venuto molto bene, le incisioni sono belle, però personalmente a livello di scelta di stile di design non mi fa impazzire come fondo. Per l'assemblaggio è molto semplice, andiamo ad aprire la tastiera togliendo le viti poste sul fondo, che sono 6 con la testa esagonale. Andiamo ad installare come prima cosa la nostra daughterboard, che è essenziale in questi tipi di tastiere, con un flex estremo in modo che la Type-C non si muova e non vi dia problemi con il cavo. Andiamo ovviamente ad attaccare il foglio di Mylar, andiamo ad installare le molle, metto adesso quelle da 170, poi le proviamo tutte. Come si installano? Sulla base della tastiera sono presenti dei supporti, bisogna incastrare le molle semplicemente facendo pressione. Non mi sembrava un tipo di installazione molto stabile, però in realtà vi dico, una volta che si incastrano la molla poi si fa fatica a sfilare, quindi effettivamente c'è il giusto supporto per la molla. Sopra la molla ci sono dei piccoli poron inclusi in confezione da installare, che tendono solo a evitare il contatto diretto della molla con la PCB e dare un pochino più di supporto. Ci sono poi da evitare sulla base 2 cilindretti che fungono da guida per il PCB e per il plate, in modo che quando la tastiera flette, PCB e plate rimangano in posizione e non ballino sopra e sotto. E aggiungiamo anche il poron da 1 millimetro da mettere sulla base. Prepariamo anche il top della tastiera andando a installare i gasket in silicone. Qua non c'è nulla di particolare, il silicone è abbastanza spesso, bisogna solo incastrarlo nella fessura che è disponibile. Ed è un tipo di installazione abbastanza furba, perché una volta inseriti rimangono belli incastrati, sono facili da rimuovere, non ci sono colle, decisamente meglio dei gasket classici in poron che bisogna incollarli, poi se dovete toglierli è un casino, si distruggono, sono solo da buttare e sostituire. L'idea di questi gasket è di andare a ridurre ulteriormente i ping della tastiera, devo dire che funziona benissimo perché ping metallici praticamente inesistenti. Ha un suono davvero molto pieno, dovuto anche a tutti i FOMA, tutto, però cavolo, tanta roba. Possiamo procedere a preparare il plate e la PCB. Come dicevo prima, ho scelto di utilizzare il plate in FR4, quello in POM proprio non mi è piaciuto come sensazione. Adesso dobbiamo andare a installare gli stand-off tra il plate e la PCB, che sono essenziali, considerando quanto flette la tastiera bisogna avere un supporto maggiore per cui plate e PCB rimangano sempre alla stessa altezza, se no la flessione potrebbe far rimuovere lo switch dal socket auto swap o comunque creare pressioni maggiori sullo switch andando a danneggiarlo. Come switch sono andato a usare i nuovissimi Acco CS Snow Blue Grey, i primi switch di Acco ad avere 5 pin. Cosa vuol dire avere 5 pin? Banalmente che per le tastiere hot swap avrete una maggiore stabilità avendo più pin che si vanno ad appoggiare dentro la PCB. E devo dire la verità, sono rimasto molto soddisfatto di questi switch. Hanno uno stem fatto in POM, il bottom è in nylon e il top in policarbonato, con una molla estesa da 18 mm. Sono switch che anche stock suonano molto bene e dovuti anche al fatto che lo stem in POM sono molto morbidi da utilizzare, non grattano particolarmente e hanno un ottimo rapporto qualità-prezzo, un po' come tutti gli switch di Acco. Siamo sui 19 euro per 45 switch, quindi poco meno di 40 euro per 90 switch. L'unico difetto che ci trovo personalmente è la molla, che è un po' leggera per i miei gusti. Siamo sui 43 grammi di switch, non è uno switch che stanca nell'utilizzo, però io per la scrittura preferisco uno switch più pesante. Con quelli un po' troppo leggeri tendo a fare errori. L'installazione di switch su questa tastiera non è facile come in altre, dovuta ai tanti flex cut che sono presenti sia sul plate che sulla PCB. Nella parte esterna non troverete problemi, in quelle centrali il plate tende a piegarsi tantissimo, rendendo difficoltoso far incastrare correttamente lo switch, quindi dovete un po' smacchinettare, inserire un dito sotto, andare a dare un po' di spessore nonostante la presenza del foam per riuscire a far incastrare correttamente lo switch. Ma nulla di impossibile, qualcosa che con 5 minuti in più di bestemmie entrano tutti dentro. La PCB di questa tastiera supporta gli stabilizzatori screw-in, quindi all'inizio ho detto vabbè, supporta gli screw-in, i plate mount non mi sembrano tutto sto granché, quelli inclusi, andiamo ad installare degli stabilizzatori screw-in. Peccato che sì, la PCB li supporta, ma nessuno dei due plate li supporta perché i fori nel plate sono troppo stretti, sono pensati per i plate mount e infatti sono alcuni dei plate, diciamo, più ottimizzati per gli stabilizzatori plate mount perché ballano pochissimo, hanno praticamente zero gioco, però sono talmente stretti che nessuno screw-in riesce a passare. Ho provato con i Gateron Inc, ho provato con i TX, ho provato con i Durock V2 classici,
nella PCB nessun problema di installarli, ma poi nel plate effettivamente non passano, quindi ho dovuto utilizzare gli stabilizzatori che sono inclusi, li ho lubrificati come al solito col BDZ, che ormai è uno standard per me, senza quello non vado più da nessuna parte sui stabilizzatori, perché con pochissimo sforzo toglie quasi tutti i problemi, tutti i ticchetti, senza dover stare lì a mettere robe strane all'interno, e ho lubrificato l'housing e lo stem col 205 G0. Vediamo ora i keycaps con questo set nuovissimo di Akko che mi ha sorpreso tantissimo anche qua come rapporto qualità-prezzo. Sono gli MDA Carolina Blue, un set in PBT double shot, un ulteriore profilo di tasti ancora diversi. MDA di per sé è un profilo cherry o comunque cherry-like, molto simile al cherry, come altezza nella parte centrale, un pochino più basso nella fila superiore e nella fila inferiore, ma con un'inclinazione diversa dei tasti. Subito la prima impressione, una cosa che ho notato tantissimo è la finitura del tasto, che è diversa dai vecchi Akko e mi piace di più. Ricorda un pochino GMK come finitura, questa ruvidezza superficiale che hanno anche i GMK all'inizio appena li aprite, che mi piace davvero, davvero tanto. Le leggende risultano abbastanza nitide, anche se come difetto devo segnalare che alcune, non tantissime, ma alcune non sono proprio super centrate, tipo l'alt parte da leggermente più a destra di quel che dovrebbe, quindi la scritta non è perfettamente centrale. Però in relazione al loro prezzo il set è grandioso, anche perché sono 227 pezzi, avete praticamente supporto ad ogni layout possibile, avete un intero set di tasti con le leggende degli animali, con le scritte, con un blu un pochino più scuro. Bello, fa piacere avere tutta questa scelta. Io ho scelto di montarle in configurazione chiara perché le leggende un pochino più scure non stavano bene secondo me su questo bianco, però avere scelte in più è sempre gradito. Vi faccio sentire ora in rapida successione 3 sound test che ho realizzato con le 3 molle, quindi prima il 120, poi il 170 e infine il 230 con gli switch stock. Allora, io non so se voi sentite qualche differenza, io vi dico personalmente non ho notato una differenza, un cambio del profilo sonoro in base alle molle. Quello che cambia drasticamente è quanto flette davvero tantissimo con le 120, abbastanza con le 170, con le 230 io di verità mi trovo abbastanza bene. In fase di scrittura in realtà io ho un modo di scrivere molto leggero sui tasti, non vado mai a premerlo con violenza, super cattivo, e quindi la tastiera non mi flette sotto le dita, cioè noto che non è rigida come altre tastiere, però ha un tipo di flessibilità con queste 230 che mi piace. Quello che forse non mi piace in generale come tipo di flessione è che è diversa tra il centro della tastiera e gli angoli. I 4 angoli della tastiera flettono molto di più, scendono tantissimo rispetto al centro. Penso sia anche normale proprio per una questione di dove sono disposte le molle. C'è da dire che però sugli angoli vado sempre a premere i tasti col mignolo, che ha ancora meno forza, meno impatto, quindi non sento questa flessione. È più una roba visiva che si nota, che non che si percepisce sotto le dita. Ho scelto quindi di lasciare le molle da 230 grammi e ho lubrificato gli switch per provare a vedere un po' che suono potesse venire fuori, perché sentivo comunque un minimo rumorosi. Per i switch sono andato ad aprirli, ho preso le molle e le ho messe nel mio solito sacchettino col mix di 105 e 205 shakerati per il solito minuto, e sono poi andato a lubrificare solo lo stem dello switch con il 205, classiche 3 mani veloci per avere un velo sottilissimo. Riassemblo il tutto ed ecco il sound test con la versione definitiva della tastiera. Secondo me questa tastiera suona davvero molto bene, sicuramente diverso da tante altre tastiere dovute a questa mounting sulle molle, ed è sicuramente qualcosa di diverso nel panorama. Ha senso? Non lo so, sinceramente, per quanto è complesso il tipo di mounting, per tutte le parti che ci sono dentro, forse è più un gimmick, più una cosa messa lì per far dire wow, soprattutto l'estremo flex che si percepisce con le molle leggere, è una roba che ti fa dire cavolo, cioè è assurdo.
però poi nell'atto pratico non dà, secondo me, dei vantaggi effettivi. Comunque, a prescindere, io comprerei questa tastiera solo per il suono e la qualità decisamente superiore a tutte le Acco che ho mai provato, e spero in realtà che questo sia il nuovo standard in futuro, anche se ho già visto uscire la M1 nuova che di per sé ha la qualità dell'Acco 007 che avevo portato sul canale e non questa qualità di materiali. Spero che comunque in futuro escano delle serie di questa qualità. Quanto costa questa tastiera? Viene venduta a 199 euro, IVA esclusa, mi sa che siano 240 con l'IVA sul sito di Acco tedesco. Un po' cara, 240, è vero, c'è anche il mio coupon sconto Nicola, vi dà un 10% di sconto, spedizioni gratuite, andate a pagarla 220, 210 magari con qualche offerta. 200 euro, è vero che è in stock, si trova abbastanza facilmente, ha tutti questi supporti particolari, forse un pelo cara. Se fosse costata, non dico tanto in meno, è già un 180, perché alla fine come profilo sonoro secondo me se la gareggia bene con una QK e una Zoom, però ha un pelo di qualità in meno. Le finiture sono ottime ma non ancora a quei livelli, e c'è il peso che non è, insomma, bello come le proposte delle altre concorrenti di questa fascia. Qui avete il vantaggio che è in stock. Aggiungo piccola nota, visto che hanno aggiornato il software di Acco perché non me la rilevava col vecchio software, il nuovo è completamente diverso come design, fa più o meno le stesse cose, nulla di particolare, però comunque potete rimappare i tasti, macro, solite cose, però manca ovviamente il supporto a via come nelle altre controparti. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questa tastiera. Questo video giunge al termine. Io vi lascio alla playlist dove sto costruendo la Foxy 65, visto che abbiamo parlato di PCBWay, e al video della QK65, così vi faccio vedere una tastiera più o meno di questa fascia di prezzo che è sicuramente ottima. Noi ci vediamo a un prossimo video.